Ciao a tutti, siamo al lago di Cavazzo, il lago naturale più esteso di tutto il Friuli Venezia Giulia. È anche chiamato Lago dei Tre Comuni, in quanto bagna con le sue acque i comuni di Cavazzo Carnico, Trasaghis e Bordano. In inverno, negli ultimi 50 anni, la superficie non gela più a causa della costante movimentazione del livello del lago. Il lago è di origine glaciale, ha una profondità massima di 40 metri circa e una superficie di 1,2 km². Il territorio è ricco di sentieri naturalistici e percorsi ciclabili. Il lago si trova a 195 metri sul livello del mare. È lungo 6.500 metri ed è il più in basso del tagliamento che scorre 3 km più a est. Il lago è alimentato sia artificialmente sia da sorgenti naturali sotterranee. Il Canneto si trova nella parte meridionale del lago. Tutta la zona è ricca di flora e avifauna. È possibile fare il giro del lago per una strada che offre spesso degli scorci suggestivi.
Una passeggiata in riva al lago consente di percorrere interamente il percorso, eccetto un breve tratto privato, aggirabile percorrendo la strada asfaltata.